Kama, l'iniziazione del serpente. Pacifico, millenni avanti Cristo, quando la stella delle piogge sparì dal nostro orizzonte. Dopo aver navigato giorno e notte, approdammo in una terra incantata, grandi palme e spiagge cristalline. Le nostre risorse alimentari erano quasi giunte al termine e fu davvero un miracolo poter toccare terra ancora una volta prima di ritornare tra le stelle. Era così che noi del popolo di Ulurui vedevamo la morte, come un ritorno a casa. Quando moriva un componente della nostra tribù, lo salutavamo con una grande festa. Era un momento per entrare in contatto con la famiglia delle stelle, per cantare con loro e accompagnare il nostro fratello lungo la strada di ritorno verso casa. La melodia dolcissima di ritorno a casa avvolgeva l'anima del defunto e la conduceva tra le braccia dei suoi antenati. Ulurui, Uluma, Uluwaira Kama, Ulurui, Uluma, Uluwaira Kama. Una notte di luna piena, ci riunimmo intorno al sacro fuoco e il fuoco parlò. Si manifestò dinanzi a noi una coppia avvinghiata dalle fiamme. Parlavano con la stessa voce, ma noi percepivamo la doppia essenza. Il fuoco era essenza femminile e maschile. I loro corpi si intrecciavano facendo faville e ad ogni parola cambiavano la forma delle fiamme, a mostrare quanto l'energia influenzasse la materia stessa. Compenetratevi di questo principio e dinanzi alla sacra coppia stringete un patto. Né bianco né nero porteranno la pace, né uomo né donna porteranno l'amore, né giorno né notte vedranno l'aurora, solo l'unione vedrà il compimento e la verità innalzata al vento. I principi della vita non possono essere separati, come se non accettassimo la morte come parte di questa esistenza. I principi sono una coppia. Siete ora dinanzi a questo fuoco per fare un patto sacro, un patto di fuoco, un patto di luce. Voi, figli del sole, del vero sole, pronunciate ora la sacra promessa. Perché arriveranno tempi di separazione, di dominio, di guerra, di potere, e dinanzi a tutto ciò sarete chiamati a ricordare il patto e riportare la memoria dell'unione. Eravamo assorbiti dall'ardore di questa previsione e come dei bambini ingenui, attoniti, mossi da un profondo senso di amore per la terra e per l'umanità, stipulammo il patto. Dentro di me la luce regni, per illuminare la mente di fronte alla menzogna. Dentro di me l'amore regni per aprire il cuore ai puri sentimenti. Dentro di me il potere regni per ricordarmi chi sono. Io sono, io sono, io sono.